Grazie a tutti. Bella! Vai, vai, Anto, vai! Così! Vai, Anto! Su, Anto, eh? Bella, Anto! Vai, vai, Anto! Apri, apri, così! Dai, Anto, dai, Anto! Dai, Anto, dai, dai, dai! Fuori tu, Anto! Dai, Anto! Dai, Anto! Così, bravo, Anto! Non ce n'è, Anto! Dai, Anto! Comporta! Viva! Ehi, Bad ACCELA TENAS